Dybala all'Inter, è tornato inevitabile il solito tormentone di calciomercato e nel club di Passione Inter, ma devo dire in generale su tutti i social si è infiammata la discussione. L'Inter deve andare a prendere Dybala, sì o no? Questa è la domanda. Premessa importante, allo stato attuale delle cose ci arrivano smentite in questo momento su delle presunte trattative, anzi mi risulta che dall'Arabia Saudita stia tornando alla carica qualcosa per Paulo Dybala, per l'argentino, e l'agente stesso del calciatore sembra stia spingendo anche per smuovere qualcosa in Premier League, Premier di cui ha parlato lo stesso Dybala nei giorni scorsi. L'ipotesi Dybala all'Inter però finché ci sarà Marotta secondo me sarà sempre d'attualità, è un pallino del nuovo presidente nerazzurro, va sempre tenuto d'occhio soprattutto alla luce di una clausola da tenere d'occhio e allora ne vogliamo parlare in questo approfondimento di oggi per capire se Dybala è l'uomo su cui dovrebbe puntare l'Inter per questa stagione oppure no. Ma prima che mi scriviate nei commenti no, è sempre rotto, è sempre infortunato, cosa ce ne facciamo? Aspettate perché vi voglio portare anche dei dati sugli infortuni di Dybala che secondo me in parte vi sorprenderanno, quindi lo vedremo tra poco insieme. Ben ritrovati amiche e amici passioni interisti in questo nuovo episodio di oggi. Vi invito a lasciare un mi piace, se non l'avete ancora fatto clic sul tasto iscriviti così non vi perdete neanche uno dei nostri contenuti e le nostre dirette ogni giorno alle 19:30 sui nostri canali. Vi aspettiamo lì per approfondire le vostre considerazioni, le notizie del momento e leggo i vostri commenti, quindi aspetto anche le vostre considerazioni qui sotto. Parliamo di Dybala e lo facciamo con uno dei nostri format più apprezzati, quello dei pro e dei contro, i punti a favore di un possibile arrivo di Dybala all'Inter e i punti, diciamo, a sfavore, i punti contro, quindi i punti di debolezza di questo possibile affare. Condivido la nostra presentazione, partiamo dai punti a favore che io ho individuato innanzitutto nella tecnica, questo il primo punto. Penso che siamo tutti d'accordo, o quasi, o almeno la mia opinione è che un giocatore tecnicamente valido e dotato come Dybala in Serie A sia qualcosa di molto raro, probabilmente il giocatore più abile tecnicamente che c'è oggi in Serie A e questo nel contesto di gioco di Simone Inzaghi aggiungere un altro elemento di qualità non è mai una brutta notizia, secondo me. Secondo punto è l'esperienza. Un fattore comunque importante, è un calciatore che risentirà adesso anche un po' della scottatura del non essere nel gruppo della nazionale argentina, però è un giocatore di grande esperienza, conosce benissimo la Serie A, dal Palermo alla Juventus fino alla Roma, poi è di fatto un italiano adottato che conosce benissimo il campionato italiano e sa come incidere in questo torneo sicuramente. Aggiungo come terza caratteristica a favore le caratteristiche mancanti, cioè nel reparto offensivo dell'Inter per come si sta configurando adesso con Lautaro, Taremi, Thuram e forse Arnautovic da vedere, ecco l'aggiunta di Dybala è quell'elemento di rottura che l'Inter oggi non ha e che forse non aveva nemmeno l'anno scorso, è un'evoluzione probabilmente di quello che ha fatto Alexis Sanchez, ancora più offensivo, ancora più presente secondo me in area di rigore avversaria e in termini di gol e assist forniti, quindi ti può dare qualcosa sia come alternativa per affrontare degli avversari differenti, sia per spaccare delle partite a gara in corso e lo abbiamo visto anche sulla nostra pelle purtroppo. La collocazione tattica poi ho aggiunto come punto a favore, è un giocatore che si sta specializzando, soprattutto nella Roma si è specializzato partendo un po' più da destra per poi rientrare sul sinistro sia per fornire degli assist che per andare a concludere in porta. È una collocazione che secondo me lo rende perfetto per integrarlo sia con Lautaro Martinez che invece tende a partire più da sinistra per poi andare a riempire l'area di rigore, ma anche con Marcus Thuram, dove Dybala può fare eventualmente anche più il supporto ad un Thuram che potrà avere un'ulteriore evoluzione da centravanti. Quindi ha una collocazione molto interessante anche nell'ottica di una possibile evoluzione futura dell'Inter con un attaccante alle spalle di due punte, cosa che la scorsa stagione con Sanchez abbiamo visto soprattutto in situazioni di emergenza, magari in delle situazioni particolari, in un'evoluzione futura ancora più offensiva, potrebbe essere qualcosa da adottare anche dall'inizio con un giocatore di questo calibro. Ho messo poi anche le statistiche tra i punti a favore perché mi sono appuntato alcuni dati e secondo me i dati di Dybala nell'ultimo anno, soprattutto alla Roma, sono passati molto inosservati. Dybala sta facendo molto bene a livello anche statistico nella Roma. Vi vado a segnalare solo i primi dati che mi sono appuntato, poi magari potremo dedicare nella prossima diretta un approfondimento un po' più ampio a questi dati. Però Dybala è nell'ultimo anno solare, se lo confrontiamo con tutti gli attaccanti dei top 5 campionati europei e delle principali competizioni
competizioni europee è nell'1% migliore per passaggi tentati e per passaggi progressivi, quindi è uno dei giocatori in assoluto più coinvolti tra gli attaccanti nella costruzione del gioco, nei passaggi e nel guadagnare campo coi passaggi, quindi nel verticalizzare anche, mettiamola in questa chiave qua. È nella top dell'1%, quindi 99 attaccanti su 100 fanno peggio di lui per occasioni da gol generate e anche per occasioni che portano la propria squadra ad un tiro verso la porta avversaria. È nella top 3 su 100 per assist forniti, quindi passaggi che hanno portato direttamente ad un gol. È tra i 6 migliori attaccanti su 100 per creazione di occasioni da tiro in generale e ha tenuto una media secondo me molto importante di 0,53 gol a partita, 1 ogni 2 sostanzialmente. La prima stagione con la Roma la conclude con 18 gol e 8 assist, la seconda stagione 16 gol e 10 assist. Per un giocatore che dovrebbe essere anche un po' più rifinitore, probabilmente sono dei numeri sicuramente molto molto importanti. A questo aggiungiamo che siamo di fronte ad un rigorista quasi infallibile, perché non sbaglia un calcio di rigore addirittura dal novembre 2021 e poi tra i punti a favore ho inserito anche la clausola, cioè c'è un prezzo fissato, stabilito, con il quale puoi andare a comprare Dybala e non devi andare a trattare con la Roma. Questo in un'eventuale trattativa può essere sicuramente un vantaggio. Sulla clausola di Dybala ci sono varie versioni. Una delle più accreditate da quello che mi è stato detto parla di una clausola da 12 milioni di euro che può essere esercitata in qualsiasi momento, con la differenza che se a pagare questi 12 milioni di euro è una squadra estera, la Roma perde Dybala se Dybala accetta chiaramente di andare in quella squadra. Se invece è una squadra italiana ad offrire quella cifra lì, la Roma può disinnescare questa clausola offrendo un nuovo contratto, un bonus di fatto a Dybala. Quindi la Roma ha ancora voce in capitolo, ma è chiaro che poi dipende molto dalla volontà del calciatore in questo senso, se accettare la nuova proposta o rimanere alla Roma, che la Roma però può disinnescare questa clausola appunto se interviene una squadra di Serie A, come dicevamo. Tra i contro, i punti a sfavore, mettiamola così, ho messo l'età, anche se non è un giocatore vecchio in realtà, perché comunque è un classe 93, va per i 31 anni che compirà a novembre, se non vado errato. Non è un giocatore vecchio, quindi, però è chiaro che in un attacco in cui hai già 2 27enni di fatto, hai Taremi che è un over 30 eccetera, vai ad aggiungere un altro over 30, quindi l'età è un fattore da tenere in considerazione. Soprattutto legandomi al secondo punto che ho messo nei punti a sfavore, ovvero il progetto Oak-Tree. Che cosa intendo? Si è molto parlato del fatto che con Oak-Tree l'Inter vorrebbe puntare anche su dei profili più da poter valorizzare nel tempo e quindi da poter anche rivendere nell'ottica del player trading. Ecco, dubito fortemente che il buon vecchio Paulo Dybala possa essere uno di quei calciatori, cioè da prendere e valorizzare e poi nel giro di 1 o 2 anni rivendere delle cifre superiori. Mi sembra francamente difficile. E a proposito di cifre superiori, i costi comunque sono dei costi non banali, perché questa clausola rescissoria da pagare, un ingaggio immagino per Dybala si dovrebbe andare sopra i 6 milioni di euro, che già tra parte fissa e bonus vari guadagna nella Roma, quindi dovreste andare a dare a Dybala un ingaggio di fatto all'altezza degli attuali titolari dell'Inter, senza decreto crescita, e quindi sono dei costi sicuramente piuttosto importanti per un affare che dovrebbe andarsi ad aggirare poi attorno ai 16, 17, forse anche 18 milioni di euro all'anno come costo squadra, ecco, del giocatore tra ammortamento e ingaggio all'ordo con tutti i vari bonus. C'è poi il tema degli infortuni, su cui vi avevo promesso dei dati per sorprendervi un pochino. Sappiamo bene che Dybala si porta dietro questo nome di calciatore con tanti problemi fisici, tanti lo danno addirittura per finito a causa di questi problemi fisici. Sicuramente gli infortuni lo hanno condizionato, soprattutto la Juventus, ma non solo. E c'è chi dice anche che lo abbia frenato anche da un punto di vista mentale, cioè che quando si sente un po' in dubbio è lui stesso che si ferma, forse anche un po' troppo presto, con un eccesso di prudenza. Però sono andato a guardarmi tutti i dati
E secondo Transfermarkt i dati ci dicono che Dybala quest'anno è stato fermo in totale 95 giorni, saltando 16 partite in totale. Il primo anno alla Roma è stato fermo 66 giorni con 18 partite saltate. L'ultimo anno alla Juventus 99 giorni di stop con 23 partite saltate, e il penultimo anno alla Juve invece sono stati 133 giorni di stop, sicuramente tanti, con 21 partite saltate. Sono dei dati sicuramente importanti. Se confrontiamo, comunque quest'anno l'Inter ha avuto come quarto attaccante Marko Arnautovic, che ha saltato 17 partite in 69 giorni di stop totali, per dire. Quindi Dybala ne ha saltate 16 di partite. Siamo lì. Quindi dove volevo arrivare? Diciamo all'altro lato della medaglia, ovvero che nonostante tutti questi stop, comunque Dybala quest'anno ha giocato in totale 2670 minuti con la Roma tra tutte le varie competizioni. L'anno precedente ne aveva giocati 2502, quindi come media siamo attorno ai 2500-2600 minuti a stagione nelle ultime 2 annate con la Roma. Se questo dato lo trasportiamo dentro l'Inter, andiamo a vedere che di fatto nell'Inter 10 giocatori hanno giocato più minuti di Dybala e sono di fatto i titolarissimi, perché sono Sommer, Mkhitaryan, Barella, Lautaro, Thuram, Çalhanoğlu, Darmian, Acerbi, Bastoni e Di Marco. Questi sono i 10 calciatori che hanno giocato più minuti rispetto ai 2500-2600 di Dybala, mentre hanno giocato meno di Dybala giocatori come Pavard, come Carlos Augusto, come De Vrij, come Dumfries e poi via via tutti gli altri. Quindi se contestualizzi Dybala in un ruolo da 12°, ovvero da alternativa in attacco, non è poi così rotto come si dice, nel senso che i minutaggi per poter rientrare in quella categoria lì, secondo me li ha avuti fin qui nelle ultime stagioni e continua ad averli. Soprattutto, aggiungo io, se non lo vai a spremere come è stato spremuto di fatto alla Roma, anche se alla Roma hanno detto spesso che sia Mourinho che De Rossi hanno fatto una gestione di Dybala facendolo giocare soprattutto in Europa League un pochino meno e sfruttandolo di più in campionato, ha saltato dei big match importanti sicuramente, questa è soprattutto la macchia secondo me sulla stagione di Dybala, però diciamo che alla Roma dipendevano molto da lui, quindi lo hanno un po' anche sovrautilizzato in alcuni momenti, o comunque lo hanno dovuto utilizzare molto, ecco, comunque forzare un po'. All'Inter invece in un contesto di attaccante alternativo secondo me lo puoi gestire meglio e penso che anche lui potrebbe accettare un ruolo dove comunque deve sgomitare, cioè diciamo che sicuramente ha l'ambizione di giocare molto, però sa che all'Inter può e deve sgomitare, questo lo può anche favorire un pochino nel venire fuori ancora meglio, senza la pressione di dover essere per forza il faro, il titolare e quello da cui dipende l'attacco della squadra. In definitiva, Dybala all'Inter, sì o no, promosso o bocciato? Voi che dite? Voglio sapere la vostra nei commenti. Per me, vi dico la mia, se c'è la possibilità di prendere Dybala a dei costi che l'Inter ritiene accettabili, dico sempre di sì, perché è vero, sarei curioso anch'io di vedere dei colpi anche più giovani, più futuribili, andare a prendere i nuovi Lautaro Martinez, i nuovi Dybala, cioè quei giocatori che scopri, li vai a valorizzare, quindi andare a cercare dei giocatori nuovi anche fuori dai soliti radar, fuori dai soliti nomi che vengono accostati all'Inter, però se si parla di alzare l'asticella, un reparto che passa da Lautaro, Thuram, Arnautovic e Sanchez a Lautaro, Thuram, Taremi e Dybala eventualmente, secondo me alza l'asticella e forse alza l'asticella in maniera pesante anche in Europa, non solo in Italia. Fatemi sapere un po' voi che cosa ne pensate. Forse ecco, con un Dybala ti puoi andare a cautelare meglio anche con una quinta punta ex vivaio Inter per avere un reparto ancora più profondo, più completo ed evitare problemi in situazioni calde della stagione. Aspetto la vostra nei commenti, sono curioso di sapere se ho scatenato delle discussioni che poi leggeremo nella diretta delle 19:30. Vi lascio ricordandovi di fare un salto su passioneinter.club, sta per partire la nuova stagione del club di Passione Inter, quindi ci sentiamo tutti lì, www.passioneinter.club. In descrizione per chi ci ascolta in podcast trovate un nuovo approfondimento da non perdere, mi raccomando, mentre per chi ci segue da YouTube vi basta cliccare qui.